Il rasare una cliente tante volte porta a un'emozione triste e lì mi ha scatenato una forza che ho detto beh, partiamo. Tutto è cominciato così e da allora l'iniziativa di un gruppo di parrucchiere trevigiane per l'acquisto dei caschetti refrigeranti contro la caduta dei capelli delle donne in chemioterapia è cresciuta fino a coinvolgere un centinaio di saloni. È diventata grande l'iniziativa, abbiamo raccolto soldi che non credevo così tanti e con grande sorpresa tutti sensibili a questa iniziativa, probabilmente perché un po' tutti abbiamo qualcuno vicino che gli capita questa disavventura. Una gara di solidarietà che si è concretizzata con l'acquisto di 6 caschetti, ora consegnati, 4 all'oncologia dell'ospedale di Vittorio Veneto, 2 a quella di Oderzo. Io devo ringraziare veramente Stefani e il gruppo di parrucchiere che hanno fatto questa raccolta, perché hanno donato una cosa importantissima e per l'ULSS è un dono veramente sostanziale. Ci dà la possibilità di fare un cambiamento nella presa in carico complessiva della persona malata di tumore. Garante del progetto la LILT di Treviso. Un tempo fare la chemioterapia significava fare un percorso di sofferenza col vomito e su questo adesso abbiamo molti farmaci che aiutano a non avere questo fastidioso sintomo del vomito, ma adesso c'è l'opportunità anche di non perdere i capelli, quindi vogliamo sfruttare anche questa opportunità per tutte le donne che hanno la sventura di fare un percorso di cura chemioterapica. Non perdere i capelli per una donna che si trova già ad affrontare la difficile battaglia contro il tumore è sicuramente un modo per aiutarla a mantenere la propria femminilità e ad affrontare le cure e la vita di ogni giorno con meno sofferenza. Testimonial per aver provato in prima persona la malattia un'infermiera che ha supportato le parrucchiere nell'iniziativa di solidarietà. Non perdere i capelli comunque significa alzarsi al mattino che anche se non stai benissimo, anche se ti vedi cambiare, perché è inevitabile comunque in 6 mesi di chemio avere dei cambiamenti, purtroppo per colpa dei chemioterapici e dei farmaci, avere la forza appunto di sistemarsi, di dire no, devo indossare il sorriso, trucco e sorriso, i capelli li ho, forza, andiamo avanti.